Ho baciato l'alba d'estate. Nulla si muoveva ancora sul tordone dei palazzi. L'acqua era morta. Gli accampamenti d'ombre non lasciavano la strada del bosco. Ho camminato, destando gli ali vivi e tiepidi. Le gemme guardavano, le ali s'alzavano senza rumore. La prima impresa fu nel sentiero già pieno di freschi e pallidi splendori. Un fiore che mi mise il suo nome. Rinse alla cascata e si scagliò attraverso gli abeti. Sulla cima marciata, ravvisai la dea. Allora sollevai a uno a uno i veli. Nel viale, agitando le braccia per la pianura, dove l'annunciata la gallo. Nella grande città, ella fuggiva dai campanili delle cupole, correndo come un mutante sulle campanine di marmo. Io gli davo la braccia in cima alla strada, presso un posto di lavori, la raccolta dei suoi ammassati, e ho sentito un poco il suo immenso corpo. L'alba e il fanciullo cadero ai piedi del bosco. Era mezzogiorno.